Vecchio, non mi ha dato la penalità Ok, prega cazzo Sì, però... Davo, fai una cosa... Prega cazzo, cioè io devo giocare con lui No, frate, io c'ho un sacco di cose da fare, per esempio Ma che caccio è il suo orso? Oh merda! Davo, quando poi... Fai un video alla mappa, cioè apri una mappa di Elden Ring E fai un video a tutte le zone che hai, così so dove sei Io ti faccio la veteran con le quest Oh merda! Terrone! Ma fa quanto cazzo? Davo, per favore, l'unica cosa che vuoi sentire è con delle urla L'unica cosa, l'ultima cosa che vuoi sentire È quello che succede quando trovi gli orsi nel derrick Asmetti di tostire, te hai stati merda Testa di merda, te hai stati merda Ci hai buttato Eh, perché dovevo vomitare Oddio, che ridicolo Ragazzi, ma siete così preoccupati per me? Ti stiamo prendendo per il culo, coglione! No, sono il campione Il campione di tutto cazzo E io... È...